Bene, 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 ok, benissimo. Allora, questa è la seconda puntata di questo speciale in due puntate, questa è l'ultima puntata, dedicato ai tarocchi e ai Simpson, o in altro modo a una lettura tarologica dei Simpson, andando a cercare nei- negli archetipi degli arcani maggiori dei riferimenti rispetto ai personaggi dei Simpson. Ho fatto già una puntata l'altra volta su questo, vi invito a guardarla non su Facebook perché non c'è, ma sul mio canale Instagram. Quindi su Instagram vedete la settimana scorsa, sempre mercoledì scorso, ho fatto la prima puntata, quindi non tornerò su quello che ho già detto l'altra volta, perché l'altra volta abbiamo tratteggiato alcuni elementi della serie dei Simpson a partire dalla sigla, quindi vi invito di nuovo a vedere ciò che avevo detto, però avevamo tracciato sullo sfondo di tutta la serie dei Simpson, i cartoni animati, quindi anche questa volta spero di parlare a persone che conoscano e amino quella serie, avevamo tratteggiato il giudizio come sottofondo, come elemento costante di quella serie. Perché? Perché la sigla, insomma, avevo fatto almeno 10 minuti parlando della sigla dei Simpson e avevamo anche parlato del personaggio principale, Homer, che di nuovo andate a rivedere quella diretta, avevo associato al matto, al buffone, con tutti i suoi pro e contro. E oggi invece parliamo degli altri personaggi. In realtà anche mercoledì scorso avevamo accennato anche al Mr. Barnes, il proprietario della centrale nucleare che avevamo associato per vari motivi e all'imperatore e al diavolo, in quanto colui che è maestro nel manipolare la materia. Non ripetiamo cose già viste o che potrete vedere. Oggi allora andiamo a vedere gli altri personaggi, all'insegna di quella coralità che i Simpson hanno e che adoro, a differenza dei Griffin. Quanto odio i Griffin, ma anche questo l'avevo già detto l'altra volta. Parliamo dell'altro coprotagonista. Nella coralità dei Simpson è anche difficile trovare dei veri e propri coprotagonisti. Diciamo che sono tutti a loro modo protagonisti. Intanto saluto anche Snow White e Anya che ho visto arrivare. Parliamo dell'altro grande protagonista della serie dei Simpson, Bart. Bart. Facendo un po' di gioco anche questa volta con un minimo di interattività e vi chiedo già di pensare quali tratti del personaggio Bart ci fanno pensare a un determinato archetipo e di conseguenza ad un particolare arcano maggiore. È la stessa tecnica, lo dicevo anche l'altra volta, che è utile per analizzare i sogni. Quindi innanzitutto proviamo a ricondurre i personaggi, ad esempio di un sogno, ad alcuni tratti elementari per noi, in modo soggettivo, ma anche in modo oggettivo, e provare di conseguenza a ricollegarli a dei personaggi dei tarocchi. Ora è chiaro che io personalmente non conosco Bart Simpson, però ci sono degli aspetti miei che, come si suol dire, risuonano in Bart Simpson. Allora, andando nell'attesa che voi proviate anche a cimentarvi in questo piccolo gioco, io provo a descrivere alcune caratteristiche elementari di Bart Simpson, perlomeno personalmente. Cosa contraddistingue Bart? Cosa fa Bart in tutta la serie? Che atteggiamenti ha? Che tipo di personalità ha? Bart è un gran burlone. La natura di Bart è nel fare scherzi. Tutto il tempo Bart fa scherzi. E al preside Skinner, e a suo padre povero Homer, e a tutti coloro che circondano Bart. La sua arma, diciamo, il suo modo per interagire con gli altri è quello dello scherzo. Già questo, capite, ci può ben aiutare ad individuare un arcano di riferimento. Però è anche bello vedere le differenze che esistono tra i vari personaggi dei Simpson. Uno potrebbe dire, ma Bart tutto sommato è come Homer. No, non è, ripeto, come i Griffin dove tutti i personaggi sono talmente poco caratterizzati che il figlio di Griffin cosa ha in più, in che modo lo distingui dal padre? Sì, c'ha qualche pennellata così, ma sono privi di spessore. Invece Bart ha una sua personalità che lo rende in parte simile a suo padre, chiaramente, a Homer,
Però Barth ha una, diciamo, psicologia tutta sua. Ripeto, provate a pensare all'arcano maggiore di riferimento, ma tra un po' lo sveleremo. Altri elementi di Barth. Fateci caso, quando Barth, che oltretutto è anche l'eterno studente, è perennemente sui banchi di scuola, un po' come la serie I ragazzi della terza C, ma voi siete tutti giovanissimi, non vi ricordate chi sono i ragazzi della terza C, dove c'era Chicco Lazzaretti che era sempre sui banchi di scuola. Barth è l'eterno studente, anche questo è un elemento che ci può aiutare a tratteggiare qualche arcano maggiore. Barth però ha anche questo aspetto che lo rende diverso da Homer. Mentre Homer lo avevamo, se ricordate, associato al matto, nel senso che è il buffone di corte, fa ridere tutti, ma Homer gira sempre in tondo, Homer è sempre uguale a se stesso, Homer non impara mai, Homer non cresce mai, gira sempre in tondo il personaggio e Homer si fa sempre sospingere dal vento, dallo spirito, da ciò che dicono gli altri, dalla televisione, ecco. E invece Bart no, Bart è vero che anche lui non è che si sviluppa mai, non è che c'è una crescita di Bart, però Bart ha una peculiarità, che quando Bart smette, tra virgolette, di cazzeggiare, quando Bart smette di giocare, uso anche questa parola chiave per farvi capire l'arcano, ha successo e adesso vedremo perché. Avete capito di chi stiamo parlando a proposito di Bart? Vi do 25 minuti per pensarci e ditemi quale arcano maggiore secondo voi rappresenta Bart, anche alla luce di quello che vi ho detto. Ok, metto il timer per 25 minuti. Vabbè, tanto so che poi siete tutti esperti e per cui me lo direte. Bart è l'archetipo, o meglio l'arcano del... Facciamo così creando un po' di suspense come l'altra volta. E si vede la chat, vedo ogni tanto, intanto saluto Giorgi e Judith. E Clara, vedi, vero si legge? Oh, scusate qua, mi sono un po' zaccagnato l'unghia, fate finta di non averla vista. Brava, ecco. Clara, dobbiamo fare un'altra diretta io e te, eh? Allora, il bagatto. Bart è il bagatto. Bart è l'eterno cazzeggiatore. Bart è il trickster. Bart è il briccone, il fanciullo che si diverte fin da piccolo a fare scherzi agli altri. In questo c'è un aspetto anche mitologico, se volete. E ricordate che in alcune puntate si vede Bart da piccolo, già nella culla, che già lì inizia a fare scherzi, già nella culla. Questo è un aspetto che rende Bart molto simile a Hermes, il quale fin nella culla iniziava a fare i suoi giochettini che mandavano via di testa i suoi altri colleghi divini, ecco. Clara dice, volevo rispondere al 23esimo minuto, ma poi ma lo spazio-tempo con queste dirette non c'è mai, quindi in realtà sono passati 20 minuti da... Quindi Bart ha quelle caratteristiche di trickster, di imbonitore, è sul banco eternamente di scuola, quindi anche il banco, però ripeto, il bagatto ci aiuta anche a far cogliere quell'altra caratteristica di Bart che Homer non ha. Dicevo, quando Bart smette di cazzeggiare, diciamo così, quando Bart si mette anche per una voluttà o perché anche lui ha quell'aspetto di Homer, no? Vede una trasmissione, allora si prova a cimentare in una certa attività. Però quando lo fa, Bart ha sempre un successo. Perché? Perché qui è anche l'aspetto positivo di ogni arcano, di ogni archetipo, così come il matto. Qual è l'aspetto positivo del bagatto, di Bart Bagatto? Che, è vero, è un gran perditempo, si trastulla coi suoi giochini, con Krusty il clown, anche lui, guarda caso, a metà tra il matto e di nuovo il Joker, o anche esso un trickster, insomma, sempre matto è se volete. Però quando smette di giocare, Bart fa una magia.
per magia, tutto ciò che Bart fa, anche nascendo per caso, nella sua mente, ha un successo incredibile, un successo magico. Anche questo è un archetipo del Magic Boy, del ragazzo magico che possiamo attribuire al bagatto. Vi faccio degli esempi se conoscete la serie. Bart a un certo punto va dallo psicologo e lo psicologo gli consiglia di iniziare a suonare la batteria. E Bart inizia così per scherzo a suonare la batteria e lo fa quasi per incanalare la sua aggressività, la sua rabbia, perché nei tamburi vede la faccia di Homer, no? Nonostante quello, non è importante perché Bart inizia a suonare la batteria, ma quando lo fa diventa un mago del jazz. Bart diventa per caso un grandissimo musicista jazz, tanto che Lisa, la vedremo dopo, ci resta male perché dice: ma come? Io sono Lisa Simpson, sono nata suonando il sassofono, fin dalla prima puntata si vede che Lisa è una sassofonista. Arriva Bart e sul palco la spazza via e ha un grandissimo successo. Altro caso, ma ce ne sono tanti in tutta la serie. Bart per scherzo inizia a disegnare delle spillette oppure fa un disegnino su una maglietta. Ebbene, quelle magliette hanno un successo incredibile. Bart si dà al commercio di quelle spillette che fa, per cui diventa famoso. Altro aspetto da Magic Boy, da bagatto, da mago nel senso buono. E Bart inizia a fare il caddy, cioè l'assistente di chi gioca a golf. E anche lì Bart inizia a fare soldi su soldi. Perché? Perché col suo tocco magico e anche con le sue doti da imbonitore, Bart entra in confidenza con i giocatori, ad esempio chi c'è? Kent Brockman, il giornalista, insomma tutti i ricconi che giocano a golf e a cui Bart fa da caddy. Bart inizia a entrare in confidenza con loro, riesce a trovare il punto giusto con cui suscitare la loro ammirazione, il loro rispetto, anche in modo ruffianissimo, no? Altro aspetto sempre da imbonitore. E anche lì questi ricconi iniziano a dargli un sacco di mance e Bart inizia ad arricchire. Quindi, ripeto, per capire Bart bisogna sottolineare questo aspetto, cioè che quando Bart riesce, come il bagatto, ad incanalare in qualche attività più o meno seria, ma quando si concentra, quando si impegna, scatta la magia del bagatto. L'intuizione, che è l'arma del bastone, si concretizza e lì nasce la magia. È il tocco magico di Bart come appunto Magic Boy. E abbiamo parlato di Lisa, vediamo ora Lisa Simpson. Proviamo a fare lo stesso gioco. Pensate in modo molto elementare a quali sono le caratteristiche di Lisa, che aspetti ha Lisa. Però se volete qui è un po' più facile il gioco, perché c'è proprio un elemento che negli arcani maggiori ti salta agli occhi. E ripeto, secondo me, chi anche non conosce bene gli arcani maggiori, guardandoli dice: ah sì, questa è Lisa. Perché? Quali sono gli aspetti principali di Lisa? Gli aspetti più evidenti, più macroscopici. Lisa è una grandissima studiosa. Lisa darebbe la vita per stare nella sua stanza a studiare, a scuola, a fare i compiti. Detto questo, aspetto da voi qualche suggerimento su chi possa essere l'arcano maggiore per interpretare Lisa Simpson. Stavolta diamo solo 15 minuti di tempo per indovinare. Intanto preparo qui la questione. Ah, qui c'è sempre la mia assistente Cipollina. Oh, ciao Ilaria, bentrovata. E la stanza del respiro. Allora, dicevo, Lisa è una grande studiosa, quindi negli arcani maggiori, suspense incredibile. Chi sarà mai Lisa? È apparso un 2. Lisa è simile alla papessa. Lisa la possiamo vedere e interpretare alla luce della papessa. Allora, lo abbiamo agganciato quel personaggio alla papessa, è vero, perché c'è il libro, e infatti Clara in tempo reale ha scritto giustissimamente la papessa.
la papessa ha in mano questo libro e quindi come immagine, diciamo, di oggetti che possiede, la riconduciamo a Lisa in quanto studiosa, in quanto starebbe sempre chiusa nella sua stanzetta a studiare. Allora a questo punto utilizziamo la papessa per amplificare il personaggio Lisa e per vedere se anche, come dicevo, l'atteggiamento, il modo di vivere di Lisa rientra pienamente nella simbologia della papessa. E la risposta è decisamente sì. La papessa, in quanto Lisa, come la possiamo definire? Come una persona immersa completamente in un mondo interiore, fatto di cosa però? Pensateci, la personalità di Lisa a cosa è più affezionata, a cosa è più interessata? Al sentimento? Non bene, non tanto, non tanto. Alle intuizioni? No, Lisa non ha come Bart, che invece è più un fenomeno intuitivo, più naturale, ripeto, il tocco della magia del Magic Boy. No, Lisa è più brava a giocare con le idee, quindi con il pensiero. Potremmo osare associare alla papessa Lisa una psicologia di tipo pensiero introverso, cioè una tipa perennemente immersa nel suo mondo interiore fatto di idee. Perché parlo di idee? Perché l'idea è un'espressione del pensiero, introverso tra l'altro. Non è un'intuizione, è diverso dall'intuizione l'idea, no? L'idea è un qualcosa più di metodico, di più pensato, di più ragionato, di più studiato, come fa Lisa. E peraltro Lisa, se ci pensate, è una grandissima idealista. Lisa sposa qualunque tipo di battaglia ideologica, è un attivista in ambito ambientale, quindi Lisa ha un suo sistema di visione della vita che interiorizza molto questi ideali e cerca di tradurli nel mondo esterno. Ora qui però viene il bello, perché la papessa per ora abbiamo dato dei tratti positivi di Lisa, no? Quello che ho detto finora, però provate a pensare a cosa succede a Lisa ogni qualvolta prova a fare il passaggio successivo, ovvero come una brava papessa teoricamente ci si aspetta che faccia, a un certo punto dovrebbe interrompere la fase di proverbiale accumulo della papessa per passare all'azione dell'imperatrice. E guardate cosa succede nella serie quando Lisa prova a fare l'imperatrice. In che senso? Cosa succede quando Lisa cerca di trasformare le sue idee in azioni concrete? Cosa succede in tutte le puntate dove Lisa fa qualcosa che la porta, per così dire, ad essere più estroversa, ad immergersi più nel mondo esteriore? Succedono immancabilmente dei terribili fallimenti. Lisa, ogni volta che prova a uscire là fuori e a incanalare i suoi studi o il suo modo di pensare in qualche iniziativa, succedono sempre dei disastri, dei fallimenti. Tanto che Lisa poi alla fine inevitabilmente ritorna sempre nel suo studio. Cioè la cosa più bella che ama fare è tornare nel suo studio. È vero poi che crescendo, come dice Clara, Lisa prenderà il posto addirittura di Donald Trump, no? Come presidente degli Stati Uniti, quindi è chiaro che a forza di coltivare questi ideali poi esploderà a altro che livello 3, cioè Lisa alla fine diventerà la giustizia ad esempio, o comunque un arcano ancora più numericamente più elevato, no? E vi faccio degli esempi sempre per capire in che modo quando la papessa prova a fare l'estroversa, diciamo così, Lisa fallisce sempre. Lisa ha sempre grossi problemi relazionali, a stabilire delle amicizie. Non è come si usa dire in quelle sitcom o film collegiali americani, una ragazza popolare. E alle volte Lisa ambisce ad essere una ragazza popolare, come dire, ma come non mi apprezzate per il mio talento, per il mio studio? No, perché non sei un'imperatrice.
E quando Lisa, dicevo, prova a fare delle amicizie, finiscono sempre male. O che conosce delle ragazze veramente stramboidi, ben più di lei, no? E più fuori dalle righe, per cui Lisa addirittura fa marcia indietro. C'è una bellissima puntata dove lei conosce questa persona, questa ragazza con cui pensa di avere tantissimo in comune, per cui la prima cosa, ah ma anche te ascolti il jazz, ah ma anche te ti piace quel poeta americano oscuro, e quindi Lisa inizialmente cerca di trovare dei terreni di relazione con gli altri basati sugli interessi che ha con le sue amiche. Poi però queste amiche, diciamo così, come in quella puntata, ad esempio, Lisa inizia a immergersi in questo favoloso mondo di Fantalia, mi sembra che si chiamasse così, Fantalia, cioè questa sua amica, anche lei un po' papessa, ma più, se volete, all'eccesso, cioè quell'amica era proprio un po' persa nel mondo delle nuvole, completamente fantasiose, no? Cioè loro si iniziano a immaginare questo mondo meraviglioso che le fa sentire ancora più isolate, e lì alla fine, anche lì, Elisa fa marcia indietro, ritorna nel suo convento. Cioè Lisa fa molta fatica a stabilire amicizie. Altre volte, quando Lisa prova a divenire popolare per farsi piacere dagli altri o dalle nuove amiche, diventa un'imperatrice, ma lo fa in un modo talmente snaturato che vedi che non è Lisa, no? C'è una puntata dove lei ad esempio inizia a cambiare look e si veste metal e si veste goth e si veste da punk per provare ad avere successo con gli altri, ma gli altri dicono: oh Lisa, ma non sei te, cioè lo capiscono anche le persone che le stanno attorno che è un'imperatrice forzata. Ma non solo, quando Lisa prova ad esempio ad immergersi nella natura, visto che lei è un'attivista anche nell'ambito dell'ambiente, Lisa prova ad aiutare una balena che si è spiaggiata, la balena muore, Lisa fallisce, e Lisa va a farsi una passeggiata nel bosco e dice: ah, che bello il contatto con la natura, e Lisa trova un branco di cervi, di bambi, gli animali più puri e innocui del mondo, e i cervi le digrignano i denti come se fossero delle bestie feroci. Cioè Lisa è completamente inadatta in quell'età per avere delle relazioni costruttive con l'esterno. Forse sarà, ripeto, quello che poi una volta metabolizzato, una volta lavoratoci sopra, le consentirà di divenire la presidentessa degli Stati Uniti d'America, che è anche l'imperatrice, tra l'altro. Sapete che l'aquila è anche il sigillo per eccellenza del presidente americano, no? Nel podio, quei supporti che hanno, c'è l'aquila americana, insomma l'aquila è un simbolo molto americano da quel punto di vista. Però ecco, in quella fase nei Simpson, a differenza di Bart, che tutto gli va bene, invece la papessa Lisa gli va sempre tutto male. E chiudo perché insomma è già da un po' che quanti minuti sono passati, non lo so. Chiudiamo con Marge. Marge, facciamo anche qui il gioco. Io questa volta l'ho preparato qua, l'arcano, che io penso sia più simile a Marge. Pensando a Marge, a voi quale arcano maggiore viene in mente? Vi do anche qui, stavolta molto meno, vi do 4 microsecondi, perché sapete il tempo è sempre... povera Lisa, dice Clara. È vero, infatti Lisa mi fa un sacco di tenerezza. Marge, a chi associereste Marge? E perché? Allora, iniziamo a tratteggiare elementi di Marge. Chi è Marge? Che caratteristiche ha Marge? Oh, Dio, grazie Clara, sono veramente contento delle tue parole. Allora, Marge, come la potremo definire? E un po' vi facilito il gioco. Marge è l'archetipico proverbiale angelo del focolare, angelo domestico. Marge, qualunque cosa succeda, lei riporta la tranquillità, riporta la pace, riporta l'armonia,
anche rispetto al suo marito Homer. Homer ne fa di tutti i colori, ma lei è sempre in grado di riaccoglierlo sotto l'uscio, sotto l'ambito domestico. Marge ha questo potere, cioè quello che sa fare bene Marge, creare armonia però in ambito domestico. Quali sono le preoccupazioni di Marge? Marge, ad esempio, si preoccupa molto, ad esempio, di come si sente lei, di cosa prova lei, della sua vita, del suo spazio interiore, del suo spazio privato? No, Marge tutto ciò che fa è far sì che gli altri stiano bene, che i suoi familiari stiano bene. Marge va via di testa se non ha preparato adeguatamente le portate del pranzo e della cena. Marge va via di testa se c'ha la tendina che c'ha una piccola macchiolina, cioè Marge è veramente tutto il giorno impegnata a custodire il focolare domestico. Qui in realtà ci possono essere due letture e su questo faremo anche un piccolissimo approfondimento per capirne le sfumature. Allora, io vi dico, intanto, detto questo, ditemi se anche voi avete pensato a Marge come chi? Si potrebbe teoricamente andare anche per esclusione, no? Uno potrebbe dire, ad esempio, la giustizia, e allora ci potremmo chiedere, che rapporto ha Marge con la giustizia? Avete mai visto voi nella vostra vita, guardando i Simpson, a Marge assegnare delle punizioni? Mai. Marge l'avete mai vista dire basta Homer, non ce la faccio più? È successo qualche volta, ma è durato qualche minuto di cartone animato, che Marge in modo spade, quindi in modo lapidario, in modo pungente, sappia riportare la giustizia. Capita pochissime volte, ad esempio c'è una puntata in cui Marge diventa poliziotta addirittura. Però Marge, diciamo così, non è un personaggio molto giustizia, anzi, al contrario, Marge ha un senso di giustizia che è completamente ribaltato in una prospettiva sociale. In che senso? Marge non ha un suo senso di giustizia interiore, ma la giustizia di Marge si fonde in modo totale con ciò che dice la gente, con la morale pubblica, col dire Bart non fare questo perché è sconveniente, perché i vicini poi parlano male di me. Ecco, è un aspetto giustizia che Marge non ha e di conseguenza raccoglie dall'inconscio collettivo, potremmo dire, dalla giustizia collettiva. E quindi, per tornare al personaggio che invece io vedo più appropriato per parlare di Marge, è questo, la temperanza. Perché ho scelto la temperanza? Numero uno, perché ho visto questo aspetto di angelo custode, l'angelo del focolare. Marge ha anche propriamente questo aspetto di riconciliazione, di consolazione. Quante volte Marge è consolatrice rispetto a tutti i suoi figli, magari anche con strumenti inadeguati, cioè le parole di conforto che Marge ha per esempio rispetto a Lisa, che è una tipa papessa, sono inconciliabili. Ci sono diverse puntate dove Marge prova ad esempio a far star bene Lisa, ma non ci riesce, perché Lisa ha bisogno più di, se volete, un conforto nell'ambito dei suoi ideali, di far vedere che qualcuno lotta assieme a lei per i suoi ideali, per le sue passioni. Invece Marge ti dà un generico, una generica carezza angelica che spesso è impalpabile, che ti aiuta a sentirti consolato, ti aiuta a sentire un tocco angelico, ma sicuramente non ti fa sentire un calore umano, no? Marge in questo, cioè un angelo è una creatura che quasi per definizione ha un fuoco particolare, ma non è il fuoco che ti fa sentire caldo e abbracciato, è una figura impalpabile, eterea da quel punto di vista. E a Marge chiaramente anche il fatidico aspetto curativo,
diciamo di colei che sa tenere assieme le varie magagne che si creano nell'ambito della dinamica familiare. Però vi chiedo anche un'altra cosa, perché quando preparavo questa diretta dicevo Marge in realtà lo potremmo anche associare ad esempio alla stella, in quanto anche la stella è una persona materna e dedita al nutrire gli altri. Anche lei del resto ha le sue belle anfore, no? Però questo mi ha fatto pensare al modo in cui in realtà la stella e la temperanza sono diverse, in un aspetto molto particolare, e l'ho pensato proprio facendo questo ragionamento con Marge. La temperanza è un angelo, a differenza della stella. La stella è un essere in carne ed ossa, è vero che Marge ha anche un aspetto carnale, no? Anche una tipa molto passionale, con Homer, eccetera, però diciamo più, nella maggioranza dei casi delle puntate emerge l'aspetto, ripeto, impalpabile di angelo del focolare. La stella invece è molto, anche lei fa un'azione di riportare un equilibrio, però c'è una particolarità, ripeto, che distingue la stella dalla temperanza. Qual è? Che la stella fa un'azione di nutrimento, un'azione nutriente, chiamiamola così, rispetto ad esempio, a un proprio spazio. Cioè, la stella lavora alimentando nella figura un panorama, un proprio giardino, un proprio orto, un proprio sogno. Ecco, la stella è brava nel donare energia, come si suol dire, nei confronti di un paesaggio, metaforicamente parlando, può essere un sogno, una visione, visto che si parla di stelle, no? Quindi la stella, se volete, è più solitaria, più interessata a far crescere o a coccolare il proprio sogno per trasformarlo in una realizzazione. Invece la temperanza no, la temperanza non interessa coltivare, diciamo così, un sogno, un'ambizione personale, anche molto terrena, perché la stella è anche nuda. L'angelo, propriamente in quanto angelo, è come se non ci fosse. All'angelo della temperanza non interessa lavorare sul proprio sogno interiore, le interessa più che altro dedicarsi totalmente alle persone, non al panorama, non al proprio giardino, al proprio spazio sacro. Le interessa più cucire e sanare gli altri, al punto da, ed è il difetto di Mars, che si annulla completamente a quel punto. Mentre la stella c'è sempre ed è nuda, è un essere in carne ed ossa, Marge, nel donare la propria cura amorevole da temperanza, è come se non ci fosse. In che senso? Che vengono messe sempre in secondo piano le sue esigenze, i suoi spazi, i suoi sogni. Marge non ha sogni, non può averli, perché deve essere totalmente votata, se vogliamo anche usare questa metafora, a fare la croce rossina. Ecco, la stella non è una croce rossina, lo fa per nutrire o per conservare uno spazio sacro che costituisce poi anche la sua grande visione, il suo grande sogno, la stella guida della sua vita. E peraltro un altro aspetto di Marge, no? Ogni tanto vedete che Marge, che incarna anche suo malgrado l'archetipo dell'angelo custode, però l'archetipo lo deve poi vivere in tutta la sua totalità, anche nei suoi lati ombra. E qual è allora il lato ombra della temperanza che anche Marge ha? Capita spesso nella serie di Simpson che Marge ogni tanto si conceda dei vizi. La situazione gli sfugge di mano, la temperanza le sfugge di mano e ad esempio Marge si dedica al gioco d'azzardo, diventa una ludopatica, che è il contrario della temperanza, no? È l'aspetto ombra, se volete, l'aspetto regressivo in negativo della temperanza, proprio il contrario della temperanza, chi scialacqua i soldi nel gioco d'azzardo, l'alcolismo. Marge in certe puntate diventa una grande alcolista, inizia a sbevazzare e a godersela in modo non temperato. Sarà un caso che dietro le spalle del 14 c'è sempre il 15, no? Questa cosa si ritrova spesso, cioè chi troppo ha
una dimensione impalpabile ed angelica, di conseguenza tutto lo spazio anche carnale e anche di giusti vizi che uno si può concedere non possono scomparire nella vita di ognuno, ma lavorano nell'ombra, lavorano nell'inconscio, sviluppando ogni genere di dipendenza. Bene, bene, allora io penso di avere detto tutto quanto, quello che dovevo dire, a chiusura di questa seconda puntata special sui Simpson. Se non avete visto la prima puntata, guardatevela perché la ritrovate nel mio feed di mercoledì scorso. Bene, basta. Spero che vi sia piaciuta questa puntata, grazie Clara, grazie a tutte che hanno visto. Se avete, perché ripeto, qui ogni tanto si blocca la chat o non vedo le domande, però se avete qualche ulteriore suggerimento, ben venga. Quindi a questo punto guarderò un'altra mezz'ora il monitor se appaiono delle domande, qui su Facebook proprio zero, non c'è assolutamente nessuno. Ok, grazie mille Ilaria e ci vedremo tra l'altro a breve. Bene, allora detto questo vi saluto, vi ringrazio, buon mercoledì sera, au revoir, anche dalla mia Angela custode Cipollina. Ciao, buona serata, grazie, bau, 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 ciao, ciao, ciao.